Musica Si intitola Miró, la gioia del colore, ed è un viaggio nella vita artistica di Joan Miró al Palazzo della Cultura di Catania, un centinaio di opere del pittore surrealista catalano che coprono 60 anni di produzione, in mostra fino al 7 luglio dipinti, disegni, ma anche sculture e ceramiche in un percorso diviso in sette sezioni.